Alleluia nei cieli, alleluia dagli angeli tutti, alleluia dal sole e dalla luna, dalle stelle grandi e dalle stelle piccole, alleluia dalle acque profonde e lucenti, alleluia dalla notte e dal giorno e va avanti declinando il cosmo e il mondo. E poi arriva alleluia da chi nasce e vive, alleluia da chi cresce e vive, da chi invecchia e vive, alleluia da chi muore e vive, alleluia. Alleluia da chi è giovane e da chi non lo è, dai vecchi e dai bambini, alleluia. L'abba spuntò e Mariano non tonnò, ci mettesse quella cosa che ho detto prima.